questa aspettativa di fare l'intervento sulla discarica, perché mi ha preceduto il professore Gimillaro e mi ha stimolato. È ovvio che non si può stasera parlare di un progetto per Lentini, perché probabilmente non perché è prematuro, perché i progetti sono tanti che noi abbiamo nel cassetto per la nostra città. Io sono un tipo molto irruento e cerco di autolimitarmi, nonostante la mia età non riesco benissimo a farlo, però stasera cercherò di farlo. Discarica. Voglio cogliere l'occasione che noi abbiamo un rappresentante della regione siciliana, anche se all'opposizione, perché è successo un fatto scandaloso, onorevole, scandaloso. Noi a Lentini abbiamo bocciato il cambio di destinazione urbanistica di una discarica per rifiuti speciali non pericolosi che doveva sorgere a Lentini in contrada Armicci, che è a 2-3 km da Lentini, e ci siamo espressi negativamente. Questa delibera del Consiglio Comunale è stata portata in conferenza dei servizi a Palermo, se non che a distanza di 1 anno e mezzo scopro, l'abbiamo scoperto un po' tutti, che sulla Gazzetta della Regione Siciliana l'assessorato all'ambiente e al territorio, nonostante il parere sfavorevole del Consiglio Comunale, ha dato il parere favorevole alla costruzione di questa discarica. Quindi se non si tiene conto degli enti locali, dell'autonomia gestionale che può avere un paese, io dico, ma noi che ci candidiamo a fare al Consiglio Comunale? Chi va a fare l'assessore, chi va a fare il deputato regionale, insomma, che mezzi abbiamo per contrabbattere l'egemonia della regione, perché in questo caso è la regione siciliana, attraverso degli strumenti che sono dei funzionari che riescono come dire, a sovvertire quello che ha deciso il nostro paese, la città di Lentini. È stato sovvertito con una firma, con un documento. Si può fare solo ricorso al TAR. Lentini ha bisogno, ha 60 giorni di tempo per fare ricorso al TAR. Qualcuno deve prendere questa iniziativa. Già questo è un punto di partenza, Pinuccio. Questo è un punto di partenza. Persone di buona volontà devono cercare un legale che possa istruire già un ricorso nei confronti della regione siciliana, perché non si può assolutamente sovvertire il desiderio della cittadinanza. Ricordo che i cittadini sono scesi in piazza per non fare costruire questa discarica. E voglio ricordare una cosa ancora più sottile: fra i documenti propedeutici che sono stati come dire, appunto, mi ripeto, propedeutici a questo rilascio di autorizzazione, ce n'è uno che è a firma dell'architetto Cannova. Nel 2013 questo architetto firma il decreto per la discarica di Lentini e 2 mesi dopo viene arrestato dalla procura di Palermo nell'inchiesta del Ramia, e noi ci troviamo adesso una discarica autorizzata fra cui c'è il documento di Cannova. Ma insomma, in quale paese viviamo? E non mi riferisco solo a Lentini, mi riferisco alla Sicilia. Ecco perché io sono sfiduciato, io mi sono dimesso da consigliere comunale, perché non ho più fiducia nelle istituzioni, non nella politica, nelle istituzioni non ho fiducia. È una parola forte che sto dicendo. Non possiamo tollerare queste cose, assolutamente, onorevole. Io le chiedo di vedere, io sono stato un suo elettore perché non potevo mai votare a Crocetta. Signore, gliene darà grazie. E se già questo che la sua disfatta, così vogliamo dirla, ci turbò allora, immagini adesso con quale stato d'animo lo stiamo vivendo. Quindi, onorevole, la prego, investiamo in questo, perché per fare Lentini bella, la Sicilia bella, bisogna togliere
gli scheletri che si stanno creando, i mostri che stanno volendo creare nel nostro territorio. Vi ringrazio. Grazie.